Mitologico Sud Erte colonne all'ombra dei templi raccontano storie d'archeologico passato, là dove i miti in lucente luna d'incantata passione ardevano d'amore. Cesellati calici sotto l'arco stellare danzavano in mano ai seguaci di Dioniso, mentre l'Orimpo in festa dominava con i suoi riti, replutava bellezza. Zeus, imperioso della divinità, impartiva regole ai posteri immortali, incisiva potenza nel patrio cosmo come sorgente indomita. Fioriva, erotiche notti per maestosa Afrodite, rubava cuori in imbollenti sfide con le rivali celestiali glorie dove nessuno al suo cospetto erceva. Cantico d'oblio per Gorgone Medusa, sacerdotessa d'Atena la regina, ingiusta pena a lei consegnata, bensì fedele nel tempo a contemplare. Fiorente semina e innalzò Demetra, per un progresso di prospero raccolto, anche Zefiro col suo forte soffio pomposo rese ogni fior di frutto. Oracoli sparsi ancor ne ravvede l'antico sud in siti magna Grecia, con riace mia il dialetto se ne vanta e dallo Ionio bacia le sue muse. Oracoli sparsi ancor ne vanta e dallo Ionio bacia le sue muse. Scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare.